sentire un pulso. Io intento raccogliere spazi frammenti che sanno di te, tua eterna variabile di me, sola costante. La città del fiore di ciaciolo e i suoi dintorni. Una poesia bilingue. Il giglio di Firenze, gli eleganti petali soffusi di viola, vestita di silenzio, sboccia una poesia. Now I know you were there when I was missing. I was missing you, even when you were there. Now you are on my mind. Now I know I'll be with you when you think of me. I'm back. This is me here, with you on my mind. This is you. Now I know that I am in my place. Today, tonight or tomorrow, in 20 or in 1,000 years, I will see you as the first time, for the first time, again. Metaforicamente, come se musica, canto e poesia fossero espressioni di una sola voce, l'orecchio diviene porta di accesso all'anima, che cerca il suo complemento. Su questo tema, la poesia di un accento sulla, ad esempio, come il meta, e metà. Senza più indugi adesso, dico, respirare, due punti. Io posso aver soltanto quello che tu sai dare. Tu a dire,
Molte le parole, e molte è una parola sola. Pluralità è un sostantivo al singolare. Tu a dire ancora, non è questo o questa, non è quello e non è quello. Dicesti, sono il passo dei tuoi passi, sono il cielo della tua terra e sono terra di un ulteriore cielo. Nasce così e si forma questa modulazione di suono. A molte la voce e l'orecchio, aurello, la poesia, convivio del leone con l'agnello. Ma complimento non è una parola scritta come esistenza, non accede il mio cielo senza inferiore terra. Così per ogni cosa al tempo, ed ancora per sentire, dire, non senza te io mi incontro. Thank you.
se tu mi incontri. Se io ti incontro. E grazie a tua ricopia, tua mano in queste forme, se vento anima l'ombre del mare e tinge il cielo più in alto del mio sguardo, sotteso è il gesto mio dal suo disegno, come se su un'arpa muovessi le mie dita. Così, tra i miei frammenti, trovo io un accordo di amor contatto, salve sono le corde, e musica è la voce tua, che parla sicché io leggo davanti a me, se ancora non ricordo. Così conduco, con il tuo consenso, questa mia stanza ha un nuovo firmamento, riposo per un attimo. In te? Nel tuo respiro dolce, e prendo ancora il volo. E poi? Prima di lasciarti, mi avvolgo in una nuvola. Rubata ad un tramonto. Adesso una poesia performance in lingua inglese, a cui farà seguito la versione in lingua italiana recitata da Silvio. Drops of rhyme out of the bottle into the rhyme. The rhyme in time performs, sound carries these forms. From the sea it rises and flows as it goes. Up the sun white, when the sun's bright, draws pictures, and then it withdraws and brings some
intention. Now attention comes extension, disperse its resumption. Yet, though some is rendered, at the threshold is hindered, lowered, surrendered, stuck in the beach, but promptly has a reach, flies over the beach, as a pun with a pen and a start by this heart, like a seed flung and free, it cries, and it dies. On the air it rolls loose, on the water then throws, there it dashes and splashes with reflections and flashes of colors, of dreams, of strawberry creams. Then is instilled like some laughter, like some pain, like a thorn in the flesh, like a rose, like honey sweet touch, like a red stain of blood, like those brambles, like things that taste bitter. But the drops in the rind from this bottle of rind had flowed in that river, now bloomed on the sea.
quel che resta delle ore e dei momenti. Ah, sapore, vivo di ricordo la luce del tramonto, promette nuova alba, ma di tua voce è avaro lo scorrere del tempo, che mormora le notti inquiete da una nube di passaggio, ti stila nella mente gocce col ticchettino delle ore e dei secondi, per sbriciolarsi poi su queste tracce, che qui si fermano, e più non vado avanti. E guardo oltre senza più parole e attendo un'altra luce che filtri in questa ombra a un passo da ciò che senza inizio mai, mai potrà finire. Sinestesia numero due. Nel graffio di ricordo che spira alla sua meta, nel suono che ripete, suono, voce di questa voce, riscrivo, raccolgo note e passi, disegno, vento arcano, nuovo cielo, la pioggia è una musica, poi il sole, e un'altra trama, stendo per una nuova luna, dal filo di un pensiero in volo, in danza su un ordito di terra e con le ali di petalo di fiore. Sinestesia numero 3. Congiunto è questo movimento a un'ombra che di sé non sa l'adesso e il prima. E in questo mentre fuggono col suo segreto le sue ombre. E ancora il suo riflesso si affaccia di colori e schegge, scintille di profondo. Raccolte in rima in un dolce odor di rosa e suoni in dissolvenza su scivoli di fuoco e argento in pirolette e giochi di parole raggrumate tra le dita e polvere di stelle. Fantasia, sonnambuli pensieri, attratti in giravolte, sciolti ora e nell'influo, oro ad un tratto guizzano di fuoco, su un fremito di arco e corda. Sonnambuli visioni, riflesse da una pozza di madreperla e argento, soffiano colori, tenere, lucenti e opache,
sulle distanti nubi, leggere, danzanti all'orizzonte. Thank you.